Regione Puglia, Lega Copp Puglia e Copp Alleanza 3.0 insieme per sostenere la filiera casearia locale. A partire da oggi infatti nei punti vendita Copp saranno messi in evidenza i prodotti DOP fatti in Puglia con latte 100% pugliese, un modo per salvaguardare e tutelare il settore, fortemente colpito dalla crisi economica e dal rialzo dei costi. Abbiamo fatto diversi incontri in assessorato con tutta la grande distribuzione, la feder distribuzione e questo oggi è un segno tangibile che dalle parole si è passati ai fatti, cioè si sta promuovendo il latte pugliese con le aziende che pagano il prezzo giusto e quindi qui c'è equità e giustizia perché altrimenti siamo nella concorrenza sleale che attaccheremo e metteremo alla gogna come Regione Puglia. Io non farò più sconti a nessuno perché se tutti avessero seguito me e ascoltato tutti noi che abbiamo sottoscritto quel famoso protocollo di ottobre staremmo a parlare di altro, cioè aumento dei prezzi e come contemperare questo. Proverò la settimana prossima, rientro da Verona a chiudere un provvedimento straordinario come avevo già preannunciato, ma tutte le norme che regolano i rapporti di aiuti di Stato e di tante altre leggi che impattano sulla produzione di un documento che poi sia ineccepibile, diciamo abbiamo provato a chiuderlo perché martedì è andata via la Commissione Europea e abbiamo provato a trovare le ragioni di argomentare un provvedimento poi inattaccabile. Lega Copp Puglia e Copp Allianza 3.0 hanno quindi accolto l'appello lanciato dalla Regione rispondendo ad un bisogno della comunità. La Regione ci ha chiesto un impegno, in modo particolare l'assessore Ventassuglia, ci ha chiesto a tutti di fare la nostra parte, noi come sistema cooperativo abbiamo messo a disposizione quello che dal nostro punto di vista può essere utile a chiudere una filiera, quindi la parte commerciale. Abbiamo chiesto ai soci di Copp di impegnarsi a promuovere questo prodotto, noi partiamo con una campagna in questi giorni prima di Pasqua e poi successivamente quei prodotti DOP di terra di Puglia saranno presenti in tutti i negozi d'Italia di Copp Alleanza.